Sì, mi sto proprio facendo due risate Avete afferrato benissimo Venite a reccare da Andrea Stras Berniano Non mi stavi registrando? E dite che lo odiate Con il punto di vista di chi tiene sti piedi sul suolo Voglio il tuorlo, levo di torno l'uovo Levigo col tornio, non metto nessun fronzolo nuovo Posto che mi sono rotto del solito brodo Non mi vanto di quanto traccano in alcol Nel caso dovessi farlo lo farei su ciò che rappo Nei fatti non lo faccio, sono gli altri che devono farlo Facevo yoga se volevo fare autofellazio Fare morali sulla doppi H non è mio compito È la mansione che non mi riguarda come di solito Risparmio fiato e se posso miglioro Perché chi razzola bene solitamente non predica proprio Tendenzialmente faccio quello che mi gira Frega zero se la tendenza corre su un'altra linea Ritocco la tattica perché venga meglio eseguita Il resto è buona farsa, pantomima Ciao